Il mondo torna a Dio per Maria. Consagrazione totale a Gesù per Maria. Giorno 21. Vera devozione alla Madonna, segreto di Maria, numero 23 e 24. Se vogliamo salire a Dio cercando unione con Lui, dobbiamo usare gli stessi mezzi che ha usato Lui scendendo dal cielo per assumere la nostra natura umana e per impartirci le sue grazie. Ciò significa che era una completa dipendenza della nostra Beata Signora, che è vera devozione per lei. Ci sono infatti diverse vere devozioni alla Madonna. Non intendo trattare di quelli solo che sono falsi. La prima consiste nell'adempiere ai doveri del nostro stato cristiano, evitando ogni peccato mortale, compiendo le nostre azioni per Dio più che per amore che per timore, pregando occasionalmente la Madonna e onorandola come Madre di Dio, ma senza la nostra devozione a lei essere eccezionale. La seconda consiste nel nutrire per la Madonna sentimenti più profondi di stima e amore, di fiducia e venerazione. Questa devozione ci ispira ad unirci alla confraternite del Santo Rosario e dello Scapolare per recitare le 5 o 15 decene del Rosario, per venerare le immagini e i santuari della Madonna, per farla conoscere agli altri, per iscriverci ai suoi sodalizi. Questa devozione, nel perseverarci dal peccato, è buona, santa e degna di lode, ma non è perfetta come la terza, né efficace né distaccarsi dalle creature e nel praticare nell'abnegazione necessaria per l'unione con Gesù Cristo. La terza devozione alla Madonna è sconosciuta a molti e praticata da pochissimi. Questo è quello che sto per presentarvi. L'anima eletta, questa devozione consiste nel consegnarsi come uno schiavo a Maria, a Gesù per mezzo di lei, e per compiere tutte le nostre azioni con Maria, in Maria e per Maria. Per Maria, permettemi di spiegare ulteriormente questa affermazione. Dovremo scegliere una festa speciale in cui donarci, poi volontariamente, amorevolmente e senza costrizione, consacriamo e sacrifichiamo senza riserve il nostro corpo e la nostra anima. Le diamo i nostri beni materiali come una casa, una famiglia, un reddito e anche i beni interiori della nostra anima, vale a dire i nostri meriti, grazie, virtù ed espiazioni. Litanie allo Spirito Santo. Signore, abbi pietà di noi. Signore, abbi pietà di noi. Cristo, abbi pietà di noi. Cristo, abbi pietà di noi. Signore, abbi pietà di noi. Signore, abbi pietà di noi. Padre onnipotente, abbi pietà di noi. Gesù, Figlio eterno del Padre, Redentore del mondo, abbi pietà di noi. Spirito del Padre e del Figlio, vita illimitata di entrambi, abbi pietà di noi. Santissima Trinità, abbi pietà di noi. Spirito Santo che procede dal Padre e dal Figlio, entra nei nostri cuori. Spirito Santo che sei uguale al Padre e al Figlio, entra nei nostri cuori. Promessa di Dio Padre, abbi pietà di noi. Raggio di luce celeste, abbi pietà di noi. Autore di ogni bene, abbi pietà di noi. Sorgente d'acqua celeste, abbi pietà di noi. Fuoco che consuma, abbi pietà di noi. Carità ardiente, abbi pietà di noi. Unzione spirituale, abbi pietà di noi. Spirito d'amore e verità, abbi pietà di noi. Spirito di sapienza e intelligenza, abbi pietà di noi. Spirito di consiglio e fortezza, abbi pietà di noi. Spirito Dio di conoscenza e pietà, abbi pietà di noi. Spirito del timore del Signore, abbi pietà di noi. Spirito di grazia e di preghiera, abbi pietà di noi. Spirito di pace e di mitezza, abbi pietà di noi. Spirito di modestia e innocenza,
abbi pietà di noi. Spirito Santo, Consolatore, abbi pietà di noi. Spirito Santo, Santificatore, abbi pietà di noi. Spirito Santo, che governi la Chiesa, abbi pietà di noi. Dono di Dio Altissimo, abbi pietà di noi. Spirito che riempie l'universo, abbi pietà di noi. Spirito dell'adorazione dei figli di Dio, abbi pietà di noi. Spirito Santo, ispiraci l'orrore del peccato, abbi pietà di noi. Spirito Santo, vieni e rinnova la faccia della terra, abbi pietà di noi. Spirito Santo, diffonde la luce nelle nostre anime, abbi pietà di noi. Spirito Santo, incide la tua legge nei nostri cuori, abbi pietà di noi. E Spirito Santo, infiammaci con la fiamma del tuo amore, abbi pietà di noi. E Spirito Santo, aprici i tesori delle tue grazie, abbi pietà di noi. Spirito Santo, insegnaci a pregare bene, abbi pietà di noi. E Spirito Santo, illuminaci con le tue ispirazioni celesti, abbi pietà di noi. E Spirito Santo, guidaci sulla via della salvezza, abbi pietà di noi. Spirito Santo, donaci la unica conoscenza necessaria, abbi pietà di noi. Spirito Santo, ispira in noi la pratica del bene, abbi pietà di noi. Spirito Santo, concedici i meriti di tutte le virtù, abbi pietà di noi. Spirito Santo, facci perseverare la giustizia, abbi pietà di noi. Spirito Santo, sii tu la nostra ricompensa eterna, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, mandaci il tuo Spirito Santo. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, riversa nelle nostre anime i doni dello Spirito Santo. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, donaci lo spirito di sapienza e di pietà. Vieni Spirito Santo, riempi il cuore dei tuoi fedeli e accendi in loro il fuoco del tuo amore. Preghiamo. Concedici, o Padre misericordioso, che il tuo divino Spirito Santo ci illumini in fiamma e ci purifiche, che penetri in noi con la sua celeste rugiada e ci renda fecondi di opere buone, per mezzo di nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che con te nell'unità dello Spirito vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Litanie della Beata Vergine Maria. Signore, abbi pietà di noi. Signore, abbi pietà di noi. Cristo, abbi pietà di noi. Cristo, abbi pietà di noi. Signore, abbi pietà di noi. Signore, abbi pietà di noi. Cristo, ascoltaci. Cristo, ascoltaci. Cristo, esaudiscici. Cristo, esaudiscici. Dio Padre dei Cieli, abbi pietà di noi. Dio Figlio Redentore del mondo, abbi pietà di noi. Dio Spirito Santo, abbi pietà di noi. Santissima Trinità, Dio Unico, abbi pietà di noi. Santa Maria, prega per noi. Santa Madre di Dio, prega per noi. Santa Vergine delle Vergini, prega per noi. Madre di Cristo, prega per noi. Madre della Chiesa, prega per noi. Madre della Divina Grazia, prega per noi. Madre Purissima, prega per noi. Madre Castissima, prega per noi. Madre Inviolata, prega per noi. Madre Immacolata, prega per noi. Madre Amabilissima, prega per noi. Madre Ammirabilissima, prega per noi. Madre del Buon Consiglio, prega per noi. Madre del Creatore, prega per noi. Madre del nostro Salvatore, prega per noi. Vergine Prudentissima, prega per noi. Vergine Venerabilissima, prega per noi. Vergine Illustre, prega per noi. Vergine Potentissima, prega per noi. Vergine Misericordiosa, prega per noi. Vergine Fedelissima, prega per noi. Specchio di Giustizia, prega per noi. Sede della Sapienza, prega per noi. Causa della nostra gioia, prega per noi. Vaso Spirituale, prega per noi. Vaso Onore, prega per noi. Singolare di Devozione, prega per noi. Rosa Mistica, prega per noi. Torre di Davide, prega per noi.
torre d'avorio, prega per noi. Casa d'oro, prega per noi. Arca dell'Alleanza, prega per noi. Porta del cielo, prega per noi. Stella del mattino, prega per noi. Salute degli infermi, prega per noi. Rifugio dei peccatori, prega per noi. Consolatrice degli afflitti, prega per noi. Assolatrice dei cristiani, prega per noi. Regina degli angeli, prega per noi. Regina dei patriarchi, prega per noi. Regina dei profeti, prega per noi. Regina degli apostoli, prega per noi. Regina dei martiri, prega per noi. Regina dei confessori, prega per noi. Regina delle vergini, prega per noi. Regina di tutti i santi, prega per noi. Regina concepita senza peccato originale, prega per noi. Regina assunta in cielo, prega per noi. Regina del Santissimo Rosario, prega per noi. Regina delle famiglie, prega per noi. Regina della pace, prega per noi. Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, risparmiaci, o Signore. Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, ascoltaci, benevolo, o Signore. Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Prega per noi, Santa Madre di Dio, perché possiamo essere resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Concedi, ti supplichiamo, o Signore, che noi, tuoi servi, godiamo dalla perenne salute dell'anima e del corpo. E per la gloriosa intercessione di Maria Santissima, sempre Vergine, liberate dall'attuale dolore ed entra nella gioia di felicità eterna. Per Cristo nostro Signore. Amen. Ave Maris Stella. Salve, luminosa stella dell'oceano. Benedetta Madre di Dio, Vergine sempre senza peccato. Porta del riposo celeste. Prendendo quella dolce ave che da Gabriele venne, pace conferma in noi, cambiando il nome di Eva. Rompe i ceppi dei prigionieri, versa luce sulla cecità, spellendo tutti i nostri mali, implorando ogni felicità. Mostrati madre, posa il Verbo divino, nato per noi tuo bambino, ascoltare le nostre preghiere attraverso le tue. Vergine tutta scelsa, più miti tra i miti, liberata dalla colpa, preservaci pura e incontaminata. Mantieni la nostra vita tutta immacolata, rendi la nostra via sicura, finché non troviamo in Gesù gioia per sempre. Per l'Altissimo dei Cieli, alle Omnipotenti, Padre, Figlio e Spirito Santo, una stessa gloria sia. Amen. Preghiera di San Luigi Maria de Montfort a Maria. Ave Maria, figlia prediletta dell'Eterno Padre. Ave Maria, ammirabile madre del Figlio. Ave Maria, sposa fedele dello Spirito Santo. Ave Maria, mia cara madre e mia amabile signora, mia potente sovrana, saluta la mia gioia, la mia gloria, il mio cuore e la mia anima. Tu sei tutto mio per misericordia e io sono tutto tuo per giustizia, ma non sono ancora abbastanza tuo. Ora mi dono interamente a te, senza trattenere nulla per me o per gli altri. Se vedi ancora in me qualcosa che non ti appartiene, ti prego di prenderlo e di farti padrona assoluta di tutto ciò che è mio. Distruggi in me tutto ciò che può dispiacere a Dio, sradicalo, annullalo, poni e coltiva in me tutto ciò che ti è gradito. Posa la luce della tua fede, dissipare le tenebre nella mia mente e la tua profonda umiltà prenda il posto del mio orgoglio. Possa la tua sublime contemplazione controllare le distrazioni della mia immaginazione errante. Possa la tua continua visione di Dio riempire la mia memoria con la sua santa presenza. Possa l'ardente amore del tuo cuore infiammare la tepidezza del mio,
possano le tue virtù prendere il posto dei miei peccati. Possano i tuoi meriti essere il mio unico ornamento agli occhi di Dio e supplire a tutto ciò che mi manca. Infine, amatissima Madre, concedi, se è possibile, che io non abbia altro spirito che il tuo per conoscere Gesù e la tua divina volontà. Che io non abbia altra anima che la tua per lodare e glorificare il Signore. Che io non abbia altro cuore che il tuo per amare Dio con un amore puro e ardente come il tuo. Non chiedo visioni, rivelazioni, devozioni sensibili o piaceri spirituali. È il tuo privilegio vedere Dio chiaramente, è il tuo privilegio di godere la beatitudine celeste, è il tuo privilegio trionfare gloriosamente in cielo alla destra del tuo Figlio e avere il dominio assoluto sugli angeli, uomini e demoni. È il tuo privilegio disporre di tutti i doni di Dio come vuoi. Tale è, o celeste Maria, la parte migliore che il Signore ti ha dato e che mai ti sarà tolta, è questo pensiero che riempie il cuore di gioia. Quanto a me, qua giù, non desidero altro che quello che è stato tuo. Credere sinceramente senza piaceri spirituali, soffrire con gioia senza consolazione umana, morire continuamente a me stesso senza tregua e lavorare con zelo e altruismo per te fino alla morte, come il più umile dei tuoi servi. La unica grazia che ti prego di ottenere per me è che ogni giorno e ogni momento della mia vita io possa dire amen, così sia, e tutto ciò che hai fatto mentre sulla terra. Amen, così sia, e tutto ciò che ora fai nel cielo. Amen, così sia, per tutto ciò che fai nell'anima mia, affinché tu solo possa glorificare pienamente Gesù in me per il tempo dell'eternità. Amen.